Sono Toto Cravotta, presidente della compagnia teatrale Don Matteo Indorato di Sommatino. Sono presidente della suddetta compagnia e in questo caso sono anche regista e protagonista di questa commedia. Vi auguro buon divertimento. Sono Filippo Cianci e rappresento Luca nella commedia E ora che muore il papà, anzi la mamma, o papà con solo te. Ciao! Sono Alina Raff e nella commedia interpreto Caterina, la figlia di Santo. Una commedia sicuramente brillante, vi divertirete, e buon divertimento e buona vista. Salve a tutti, sono Angela Virone e nella commedia interpreto Donna Sariggia, è una vicina di casa molto intrigante e pettegola soprattutto. Nella realtà non sono così, ve l'assicuro. È la prima volta che recito e spero che la commedia sia di vostro gradimento. Buone visioni a tutti e buon divertimento. Ciao, sono Gisella Riggio, nella recita io interpreto la nuora Irene, moglie di Luca. Che dirvi, buon divertimento e che sia di vostro gradimento. Ciao! Ciao a tutti, sono Gianfilippo Mancuso. Anch'io faccio parte della compagnia Don Matteo Indorato e partecipo alla commedia Ora che la mamma muore o papà così lo teme, nel ruolo di Franco, il nipote approfittatore. Io sono Emma Tona, faccio il prete, vi do la mia benedizione e buon divertimento. Rappresento nella commedia Mario, sono molto emozionato e buon divertimento. Ciao a tutti, io sono Emanuele Cellauro e in questa commedia interpreto Biagio. Biagio, il genero di Santo, un genero molto permaloso e molto intento a scroccare la pensione al suocero. Vi auguro una buona visione, ridete, ridete, ridete. Io sono Sara La Monica, anch'io faccio parte della compagnia teatrale Don Matteo Indorato. In questa commedia io sono Matilde, la figlia maggiore di Santo. Buon divertimento e buona serata a tutti. Grazie per essere venuti. Ciao ciao. Scusa, dimenticavo. Un saluto a mia nipote. Ciao Sara. Sono Alessia Indorato e sono il direttore di scena. Ciao a tutti! Ciao a tutti, sono Lorenzo Trapani, in questa commedia faccio il direttore di scena. Buona serata a tutti e buon divertimento. Salve a tutti, sono Tinella Iacono. Mi hanno invitato a far parte di questa commedia in qualità di assistente di scena numero 1. Vi auguro buon divertimento e fatevi delle sane risate. Buonasera. Buonasera a tutti. Signori e signori, buonasera. La compagnia teatrale Don Matteo Indorato ha il piacere di presentarvi la commedia in 3 atti Ora che la mamma morì, lu papà cusuluteni di Calogero Maurici. Adesso vi darò un cenno della trama della commedia, così capirete di cosa si tratta. A Santo, che è il nostro protagonista, gli muore la moglie, pertanto i 3 figli, 2 femmine e 1 maschio,
si riuniscono per decidere chi tenerlo. La nuora evidentemente non ne vuole sapere nulla, pertanto le due figlie decidono, dopo tante discussioni, di tenerlo loro un mese ciascuno. Santo non si vede molto rispettato, fa chiamare un prete e nella confessione gli dice un piano che vuole attuare. Non vi dico altro, scoprirete come va a finire seguendo la commedia. Buone risate, grazie. Buona visione. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o Greg é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê. Ma io volessi sapere magari come è che ha ragione. Tonanna aveva una settimana, camore. E tu aggiungi sto trombettone tutta la redina ballando. A che sei esagerata? A ricordate con rispetto si portano il cuore, mo che me ne vai in una stanza, va. Ah, va cammina, pizzo di scecco, va fatte le compiti invece da ballare. Ma io magari non ci capisco. Quando uno è piccina, perché dice che è piccina? Quando si moranno, perché si moranno? I problemi in una casa non mancano mai lo mondo. E mamma mischina, a quanto sacrifici che fece per noi, quanto? E sto disonesto a balle a rete. Ah, signorozzo, non è possibile. Ma me qui è ora. A prima mattina non mi donano manco tempo di fare due servizi. Matilde, ciao Gioia, ciao. Ciao. Condoglianze Matilde, Grazie, condoglianze. grazie. Quando arrivaste da Milano? Ah, mezz'ora fa. Manco tempo di posare le valegge, che mi telefonate a cortigliare di mia comare Concettina per darmi già notizie di Tomato. Ah, non ci posso pensare, Matilde. Assettati, a quello di Gioia. Ma io dico, Matilde, ma che ci voleva farmi una telefonata? Che almeno ora, in questa occasione, sapessi so che ti avessi a dire. No, che non ti posso dire manco una parola di conforto, sogno senza parole. Ma che ti avevi a dire? Se tu eri a Milano di tuo figlio, a vedere giocare un siggio, ma che ti avevi a telefonare a fare? Per dire te che poi, che amore mia madre, e che fai una vita a benere? Maria, non ci ho potuto pensare, ma la lasciai buona, la lasciai. Ma dimmi una cosa, ma che muore tutta una volta mentre era viva? Tempo da giorno, se ne è. E una se ne è, ne so frate. Ma che capiste? Se ne è, lo signorozzo la voce se la piglia. Maria, scusami, tutta componnuta sogno. Già sta notizia, lo viaggio, ma resta una cosa cainta, Matilde, che non la potevi vedere morire, non ci ho potuto pensare, Maria. Che femmina che era già tomata. Ha ragione, le cose buone non hanno picca. A me? Ciao Francozzo. Donna Sare, abbiamo stato tecchia quiete di quene. Chi c'è? Ha fame? Ah, tecchia la viva, ma ora mi passa. Più io non volevo ne scicchio, ma vedendo la signora TG5 è meglio che ne esce, va, se no la testa mi diventa quando un sempre ballone. scherzoso, si può dire che ti cresci io ieri quando latte ti dette. Ah, come sogno avevo manco io lo sai. Perché? Ah, di quando veleno caiave, meno male che non me lo messo nell'orario. Ah, talia tu ne che te ieri, disonesto. Donna Sarita, non c'è a fare caso. Francozzo è che qui aveva troppa competenza e scherza. Sì, poi a sì. Camora, gioia mia, questa morte di mia madre, a come se l'ha pigliato. Le nipote di queste case, su che se la pigliano che sai di tutto. Ha ragione. Non ci pensavo, che tosto. Chi è? Puntami, tuo padre, che dice a Camora, che dice? E che vuol dire, meschino, dopo una vita assieme con mia madre, gli è scioccato preciso.
Io sempre Arzello me la ricordo, ma ricordo peggio te so. No, no. Ma camora una è di tuo frate o di tuo suoro? No, no, di Mazzeo. Meschino Mazzeo lo vede così scioccato e se lo voglio portare dietro per una setmanata. Ora mi a vedere con Masuro che mi ha decidere so che è che mi a fare. Con tuo suoro? Ma perché con tuo frate che fa? Non vi parlate? Sì, pare che non ne lo usato. Che con la moglie caiava, dentro fa comandare. Le nore, gioia mia, sono nore, le figlie sono figlie. Sembra così è stato. Ha ragione. Solo che io sa che te dico, Matilde, secondo me ce l'ha da dire lo stesso. Perché poi magari se ne escono hanno altri niente di digestivo. Ha ragione, ora mi sento con Masuro Caterina e ce l'hai dire. Caterina, ma dire a Luca, vede, è a già bella di sua moglie. Ieri poi, gioia mia, so che buono fare fanno. Sì, ha ragione. Matilde, vedi che io gioia, mi permetto di dire queste cose. Perché io che ne conoscemmo di tanti anni. Ma è stato buone vicinegge di casa. Qualcuno magari pensa che io mi voglio già mettere nelle discussioni. No, ma che va pensando? Ma tu, un po' di che No. io avevo una vita che ne conoscemmo. Poi questa notizia di Tomate che non la posso vedere morire. Manco mi viene manco di parlare. Niente, Emilio, io te la ricordi di viva, pazienza, che ci vuoi fare? Ma ora sai che ti dico? Che me ne vai perché hai ancora tutte le valigie a sistemare. E poi mio marito Angelino usava a fare lo bagno. E a stura sa come mi va cercando. Che c'è preparare le calzette, la magliettina, le mutande. Se capace non si lava, Matilde, non si lava. E è peggio di un piccoletto. Io non posso stare manco nella vicineggia di casa a scanciare due parole. E che buona, gioia mia, le marita tutte le stesse so. Poi tu hai sto Angeletto, l'abituaste troppo male insegnato. Ha ragione. Io ora me ne vai perché davvero si fece tardi. Donna Sare, ancora a Caene, ma non avevo che fare di quelle. Me ne stai oiendo. Tu, sempre scherzoso, se ti conoscessi davvero male ci arrestassi. Matilde, io ora gioia me ne vai. Tu basta che hai bisogno, basta che mi tu pigli. Dici un momento, signor. Va bene. Allora fatto che Caindra tu piatti solo ed esclusivamente voi. Grazie. Me ne vai. Bedazzo, si può dire che ti cresce io ieri tutto l'ulante che ti detto. Arrivederci. Ciao. Mi tu non fastidio quando va così, che non sapessi che facesse. Non la posso vedere che io manco scritto all'amore. Ascolta, vedi che alla finire di fare lo maleducato. Io a donna Sarita ci dico che scherzi per difendere te. Ma vedi che alla finire, Ma tu sbagli a dirci che babbeo. Veleno, non l'atto in genemese. Ma quello sapere se ci mette qualche altra cosa. Perché sei sempre dolore di panza? Ma già più picca, che vedi che la panza non ti dole. Ascolta che tu sto. Un è che te ne stai ancora? Dello nonno. Dello nonno? Sì. Arrivato a dame e me le lire. Chi mi ha accattato il gelato? È arrivato il gelataio. Ma tu non è che erano 10.000 lire, mamma? 10.000 lire? Per ora, Giuma Patria e stoli tu preciso. Sicuramente non ci fece caso. Fatto stare, matta, lecca. Non credi? 9.000 lire del resto. Ragione. Aduna la tomato, le. Mi papà, ma tu sembri in un momento inopportuno, ti arrecambe, va. E che fa? Non lo sa che mi arrecamo sempre in un momento inopportuno? Viaggio, stanco sei? Che vuoi mangiare? Prepara che gioca vuoi. Va bene. Ma che tu sto, novità ce n'è? No, ancora niente. Ma ora è telefonare a Masuro che mi fa fare questa riunione e a vedere di sistemare ogni cosa. Anche perché già aveva una settimana che è già di suo frate. Chi è? Papà, forse sta con Noagelo, no? Con Noage? Con Noage? Vieni qua. E perché con tuo fratello tuo suro no? Papà, ma se sta con Noage, la pensione la dona tutta Noage. E gli zii non vogliono pretendere niente. Levati gioco con Noage, la pensione. Tu, vedi che l'upati è di tutte e tre e le sacrifici la da fare tutte e tre. E basta, e non fare tutte queste vergogne. Ti disse che ora faccio questa riunione e sistemiamo ogni cosa, come te l'hai dire? Vedi che io a questa riunione voglio essere presente perché è tuo cognato Mario con tutti i diti che fa lo forbo. Bazzette che gioco.
Papà, para mia che non ci sperto di tutte noi. Avanti, aspettiamone che tuo pai ave fame. Franco, va settati. Non hai fame. Franco, te desse va mangia. Non hai fame. Franco, non te la dire più, va settati e mangia. Ma mi sento una corsa di traverso, forse fu lo gelato. Va mangia te desse. Ma la vuoi finire, papà, ci ho detto non hai fame. Che fa? La vogliamo finire tutte e due perché vi dite che già mi stai alzeranno, eh? Va settati. Oh. Avanti. Papà, te dire una cosa. Che c'è? Lo zio e la zia oggi dicevano che se non si trova una soluzione ci saranno sciare per due pezzetti di torrente. Oh, bella madre, già Masuro non sa più so chi è che dice. Beaggio lo marito, scusa mia. Ora facciamo subito questa riunione e sistemiamo ogni cosa. Ora mia, me cade lo fica tu malato. Lo zio Mario diceva che una sarbata non ce n'è, quindi a cui ci interessa tenere serio. Papà, la pensione sempre la piglia lo nonno, quindi si sta con noi. Basta, va. Basta che io mi fatto già, forza. La volevo. Fino a mia passa la fame, Franco. È giusto ora che vi è venuta a mia te chiede fame. Ora ripassi, poi ti insegno a parlare. Ascolta qua Matilde, sparecchia e vedete organizzare sta riunione. Io mi stai in a pennecare come note, perché voglio essere più veloce quando si fa sta riunione. Va bene. Franco, ma scusa mia la madre, ma tu queste cose tu non le sentiste? Mentre era davanti al computer in cucina Luisa, e zuzziava già e parlavano. Sparlavano. Mischina la nonna, ora si gira e è andato a voto. Ma io volevo sapere, ma non li potevo contare dopo che abbiamo finito di mangiare queste cose? Almeno ora avessimo la panzachina. Mamma, mi viene diretto e tu adesso sono io volessi sapere. Ma madre, non ne aveva manco una settimana giusta che morì. E già ci sono tutte queste discussioni di lontano. Figuriamo appena siamo di vicino che va a succedere. Franco, ascoltami. Dimmi, mamma. Va della zia Caterina e dello zio Luca e dici che li voglio immediatamente. Fammi sto cortesia. Sì, mamma, non ti perdere strade come sa fare tu, No. Mamma, la casa si rivoluziona precisa, si rivoluziona la casa mia. Si può trovare una soluzione ora, perché se non si trova una soluzione, dopo truzzo mia, lo spezio va a finisce. È come si combina con tante figlie. Mamma, arrivo. Matilde, la soro! Maria, me la fece di corsa, con lo ginocchio ballerino, con lo rischio di cadere. Che è che c'è? Fino alla borsa mi scordaio. Niente, ci fa scutami la soro, che è? Ascoltami, Caterina. Ascoltami, non ne l'abbandoniamolo, papà, facciamolo stare con noi, Caterina, per carità. Ma cosa ha detto lo contrario, la soro, non va così, che si sbarattata. Ora la troviamo una soluzione, non ti preoccupare. Ora sa che facciamo? Io parlo con mio marito, tu parli con tuo marito. E anche Luca, no, perché io già lo figlio mascolo deve essere solo buono a pigliare. Sì, Luca, che tu con la moglie che hai, gioia mia. Tua cognata, l'avi precisa la calunnia, combatti con le sue, pensa se può combattere con papà. Tu non ci ricorda che io ci abbato, non ti preoccupare. Sì. Comunque, cerchiamo di essere beggiunete la soro. Che tutti sono messi in la porta, che non aspettano, che non hanno a arrivare. Ha ragione. E tu, dimmi una cosa, perché tu sai ci ha dato. Ha ragione. Alla gente singhe le panze. No, non abbiamo a dare sazio. A mano male la suro che non c'è sua proprietà forte, se no... No, tutta chissà è la cosa, siccome non c'è sua proprietà forte non sappiamo cosa lo tiene. Aspetta, un minuto, lo cognato. Vedi che veramente un pizzicello di terreno c'è, Quattro fecodeni è tutta erba. Ascolta, non ti allargare assai a parlare, veramente c'è pure una casuzza. Casuzza, una pagliarola, che preghiera a gabinetto a mannesce fuori e ne pesciamo tutte le scarpe. Certo, vatali una la ascoltami la suro, ora io e tu andiamo a pigliare allo papà.
E strada facendo, passiamo di Luca e di tuo marito. E facciamo sta riunione qua. Mi pare anche giusto, tutte le riunioni si fanno in questa casa, perché questa è la casa delle riunioni, la casa delle conferenze, e ora fino alla casa dello spezio. E veniste di fare la predica, basta, te si sta venendo a pigliare a papà, quando mi mette una giacca e ne amo. E tu pigliate una calomidra, Io te venne giù, io te venne tutte e due. State dai chiamò, come ci magari. la solo, come? Amone, per favore. Ah certo, che ora ci saranno problemi bidde grossi. Sicuramente si va a decidere cosa la va bene e sparte la pensione nell'amma sparte. Ma per mia potremmo fare testa o croce. Certo, che mia cognata Caterina e suo marito Mario con tutti i diritti sosperti. Può parlare poi di mio cognato Luca, Luchino, lo figlio dello cuore. Però, pensandoci buono, lo potessimo fare un mese cigolone. E con comincia. Sicuramente mia moglie, che è la figlia Chioranne. Se avesse avuto a mia patrozzo vevo, se l'avesse avuto vevo, ce l'avesse detto io che busto in questa casa non ce n'era. Papà, almeno tu eri un santomo, non giocamo un rosso di masogero, cucciava con matte. Già a caso. Padre e figlio, va. Ai. Ciao, Biagio. Ma chi è Biagio? Solo se, come mai? Era per gli ammasogero. Madre mia, Biagio. Già, decidessimo che ve lo tenete vuoto. Io lo diceva, che corridoro che avete, Biagio. Che corridoro che avete. Io ce lo diceva tua moglie. Meglio levare le discorsi del mezzo. Non fare parlare la gente. Donna Saridda. No, Biagio, mi deve chiamare a diventare. E tutti, manco Madre Campaio di Milano, che tutti vogliono sapere. E sto bicchiereggio. Donna Saridda. Ecco, non se lo tiene. Tutti mi domandano. Tutti vogliono sapere. Donna Saridda! Mi facete parlare o no? C'è bisogno che ti agita così quando faccio parlare. Ancora non sappiamo niente. Venisse domani e ci contiamo tutte cose. Ma e chi? Biagio, ma che io fino a domani aspettare? Non dava poter dormire stanotte. No. Che c'è di questa gente che tutti vogliono sapere di mia? Ce lo conta domani, ce lo conta domani. Non puoi essere, Biagio, non puoi essere. Un po' stare. Vogliono sapere sto vecchio come ci vedi a finire. Mamma che falladia. Tutte mie domandano, Biagio. Donna Sare! Franco, gioia. Sentivo dire che addomandano tutte cose a lei. Ah certo, è meglio di un ufficio informazione. Franco, se lo nonno ve la sta combuati, Franco, ha voglia di licca gelati. Donna Sare, lo licca, lo gelato, ma la vuole capecchio quando un sogno un peccileggio, Ascolta, per me sei sempre un peccileggio. Sapessi tu quando vado a giummescere un capo ste gamme? Papà, tu mi hai detto una cosa, ma mi arriva sto vuote o idra? A che saccio, macare? Va, sapete che vi dico? Che io me ne vaio perché voi, per me, che avete tutta la lingua, menza canna non avete chiesto? Sì, me ne vaio. E poi, più tardi, vengo. Meno Va male. bene, più tardi ritorno. Ma non si può combattere con questo, Mamma, si è tratto l'ucranio. Si mangia la testa, si è messa a lima surda d'ore e aveva fatto così. Io non la posso vedere più a chi sta accanto. Ah, per favore, va. E chi? Papà, mangiamo qualcosa. Tu pare che hai lo per me tagliareno, un naio fame. Ma dico io, in questa casa siamo tutti sballati. Ogni volta che io fame, non avevo fame. Ma si stanno venendo tozza Caterina e tozza Mario, tozza Irene e tozza Luca. Che a mangiare? Tutto lo reggimento. Proprio. Franco, avvicinati. Ma tu che pensi? Che se non lo teniamo noi non ci guadagniamo? Papà, è la pensione niente te pare. Allora posso dare mille tu le granameli di una yen. Ci aveva pensato, sa? Però mi raccomando, moto e lascia parlare alle ranne. Certo. Moto, Però stare attento, papà, perché giù con mezzo vanno fare tutte le esperte. A mia la de. Siete cacaso, siete. No! A che sogno contento te vedete, no?
Gli mi da contento sogno di vederlo. Papà, avanti, settate qua. Settate qua, dai. No, calma in mente. Papà, lo stesso, No, qua calma è. in mente. Comincia a camorreare, Dici Gian, sta sei già comincia. qua. Avanti, settate, papà. Chi da pugno? A portone pugno. Settate, lo stesso. No, chi da pugno? Via, sositi. Via, sositi tedeschi, chi sta voi? Per forza ce l'è da. Sì, per forza. E camorria, manco sa recambaggia, mi sfratta dalla poltrona, che fa? Oh. Avanti, settate. Leva sta borsa, leva sta borsa. Carmela. Ah, da, papà, non fare così. Comincia a picchiolare, ora che mattina lo vedi tu 6 mesi. Zitti. Papà, ah, da, non fai cadere tutti malati, non fare così. Ah. Franco, ascolta mia, tu ora nisci tecchia, che ora stanno a ricampare tutti gli zii e qua si fa troppa confusione. Che veramente siamo già fose, non compose. Ah, tu veramente hai casa sposo. Ah, miglior me per la rete, sono si insomma mugliare Carmela. Ah, da. Mamma, ma io non faccio pure parte della famiglia, non mi posso muovere qua. Vabbè. Camminalo papà, che ora se si sciarrino mica tu lo busco che pugno, cammina. Papà, non tu si sciarria, ti dici che stare tranquillo. Ah. A beata ma cucina Luisa, se ne sta 3 mesi a pareggio e se la passa meglio di tutti. Va Mo canisci un bene, po', va va. bene. Ah. Papà, che fa? La vuoi qualcosa? Niente pugno, volesse solo morire. No, di sto momento no, perché poi è capace che si recampano la due e pensano che lo facciamo muore noi. Di sto momento no. Sentati. Ah. Papà, ascolta mia, tu ti decidere a pigliare una decisione. Con chi è che vuoi stare? Chi è che vuoi fare? Ma io magari solo volessi stare, guarda me volete. Ma ascolta mia, ma allora le figlie perché ci sono? Allora decidete, guarda, quando decidete vi do la mia benedizione. E certo, ci assolve di tutti i peccati. Viaggio, tu che pensi? Io assai convinto. A volte che sei sposo. Ascolta mia. Sono l'umidica. Quando vai a tale io qui è bene che non ti sciarriare con papà. Io manco lo considero proprio a topa. Ciao Caterina. Ciao. Da sala giochi si sta ricampando. Papà. Maria, papà. Con tutto da sala giochi ambulante si ricampa. Sei ingrammato a parlare. Caterina, sei giù con la sua? Come ti senti, papà? Ancora è presto per dirlo, la verità è fisca ancora. Guarda così però, Viaggio, ma io hanno faccia di molo stanco. Tu a mezzo sei più bido, sei più riposato e alla faccia più liscia. Ma dicetemi una cosa, come mai Luca non è venuto? Caterina, lo sapete tutti e facete finta di niente. A che la discussione non ci interessa niente. Aveva ragione ma cognato Biagio. Che di cacciangimo si nuote due caro Biagiozzo. Certo, tu lo cognato poi per cangi menestra si è specializzato. Papà, lo vedi? Siamo tutti cari uniti pittia, lo capisci? E che ti paga sogno stole? No, patroccio. Ma non mi sciarriate, Non mi sciarriare, perché non mi sciarriare? Avanti. Cominciare bene, Decidimmo nuoce allora. Decidete guate, che poi vi do la benedizione, Monelli. Non assolve di tutti i peccati. Che volete fare? Ha ragione allo cognato. E finisci di darmi sempre ragione, ma possibile mai? Ma comunque, aspettiamo che viene la principessa con lo principe ora. Sicuramente ieri. È caso, Natalino, Tupia. quando vai a lei? Caso. Ecco qua. Bella Matilde. Ciao Matilde. Si è ricampato. Chi è a posto? A posto. Ciao Luca. Ciao. Caterina. Ciao Caterina. Ciao. Un arbolo di Natale pare. Che vai a essere? Cata ammazzare. Ciao, papà. Benedetto. Assettati Luca, assettati. Ma stai in Natale assenza, ho visto tutto così. Rammato a parlare. Ma mi che pare fa? più secco Ti la che busto non la mangi, borsa. non mangi. Dammi. Papà, ho una mese gerane.